Salute amici e ben ritornati su Storie Magiche Sonore. Come promesso, oggi continueremo con Il Re Leone. Il film non l'ho visto, il libro ne ho sentito parlare, quindi andiamo ad ascoltare questa fiaba. Anche se non l'ho visto, andiamo ad ascoltarla. Poi, in qualche giorno, dopo un po', continueremo con il libro della giungla, ma adesso ascoltiamo Il Re Leone. Il Re Leone. Oggi è un giorno di festa. Gli animali della savana si sono riuniti ai piedi della rupe dei re. È nato Simba, figlio di Re Mufasa e della regina Sarabi. Le zebre, gli elefanti, le giraffe, tutti si inchinano in segno di rispetto. Soltanto un animale non ha partecipato alla cerimonia. È Scar, il fratello di Mufasa. Sognava di diventare re. Ma adesso l'erede al trono è Simba. Per questo Scar è molto, molto invidioso. Qualche tempo dopo, Simba è diventato un leoncino curioso che adora correre per la savana e scoprire il mondo accanto al suo grande papà. Quante cose importanti gli insegna Mufasa. Come re, devi rispettare tutte le creature, dalla piccola formica all'antilope, gli dice. Perché siamo tutti uniti nel grande cerchio della vita. E Scar? Oh, non si è arreso. Anzi, ha un piano per diventare re al posto di Simba. Per realizzarlo, si è alleato con le perfide iene. Un giorno Scar convince Simba a seguirlo in una stretta gola di roccia. Ora aspetta qui, dice al leoncino. Tuo padre ha una magnifica sorpresa per te. Poi dà un segnale alle iene, che iniziano a strillare spaventando un branco di gnu. Gli animali si precipitano nella gola e... Aiuto! Simba rischia di essere travolto e schiacciato dai loro zoccoli. Scar corre ad avvertire Mufasa, fingendo di essere preoccupato. Mufasa, presto! La mandria è impazzita! Ho visto Simba laggiù! Grida. Il re corre subito in aiuto del suo cucciolo. Grazie al suo coraggio e alla sua forza, riesce a salvarlo. Ma resta appeso a una roccia molto ripida e non può risalire. Fratello, aiutami! Chiede Mufasa aggrappato ai propri artigli. Invece di salvarlo, Scar sorride crudelmente e lo fa cadere nel vuoto. Per il grande Mufasa è la fine. Simba, che cosa hai fatto? Chiede Scar avvicinandosi al leoncino. Il re è morto e se non fosse stato per te sarebbe ancora vivo. Che cosa penserà tua madre? Proprio così. Il crudele Scar fa credere a Simba che sia stata tutta colpa sua. Che cosa posso fare adesso? Singhiozza il cucciolo disperato. Devi scappare, Simba. Gli dice lo zio che vuole liberarsi anche di lui. Fuggi lontano e non tornare mai più! Il povero leoncino purtroppo gli crede e scappa, scappa, scappa! Il piano di Scar ha funzionato. Il malvagio leone diventerà il nuovo re, il sovrano della savana. Simba invece è sfinito e lontano da casa. Eppure la fortuna gli sorride, perché presto incontra due tipi straordinari, il tacocero Pumba e il suricato Timon. Simba però è ancora triste per quello che è successo, e Timon lo consola. Devi lasciare il passato dietro di te, dice al cucciolo. Il nostro motto è Hakuna Matata, che significa non ci pensare. Sì, proprio così. Hakuna Matata fa una vita spensierata. In compagnia di questi due simpaticissimi amici, Simba comincia una nuova vita nella foresta e scopre che è un posto meraviglioso. Tra gli alberi ci sono acqua a volontà e liane con cui giocare. Certo, all'inizio mangiare gli insettoni che vivono nei cespugli non gli piace granché, ma Simba impara ad accontentarsi. È così bello ridere e giocare. Così passa il tempo. Simba ormai è un giovane leone, forte e coraggioso. Una mattina, però, una leonessa venuta da lontano vede Pumba e si lancia affamata su di lui. Aiuto! Strilla il facocero.
Simba corre per salvare l'amico, ma quando affronta la leonessa si accorge che è la sua amica Nala. Simba non crede ai propri occhi. Che bello essere di nuovo insieme. Ma dopo tanti sorrisi e abbracci, Nala guarda tutta seria l'amico e gli racconta che da quando Scar è diventato re, la savana è un posto triste. Scar ha permesso alle iene di impossessarsi delle terre del branco. Spiega Nala. Non c'è più cibo, non c'è più acqua. Tu sei la nostra unica speranza. Nala supplica Simba. Il giovane leone deve tornare alla rupe dei re e riprendere il suo posto. È lui il legittimo sovrano. Eppure Simba le risponde di no. Il passato è ormai lontano e lui continua a sentirsi in colpa per la morte di suo padre. Ma una notte un altro vecchio amico raggiunge Simba. È Rafiki, il saggio babbuino. Rafiki, sorridendo, indica il cielo e una grande nuvola luminosa appare tra le stelle. La nuvola ha la forma di un volto. È quello di Mufasa. Tu sei mio figlio, l'unico vero re, dice l'immagine a Simba, e devi prendere il tuo posto nel cerchio della vita. Sì, ora Simba sa quello che deve fare e con Nala, Timone e Pumba torna nella savana, il suo regno. Sulla savana scoppia uno spaventoso temporale. Quando Simba raggiunge la rupe dei re, vede sua madre Sarabi distesa a terra. Scar, quel prepotente senza cuore, l'ha colpita perché la leonessa ha osato opporsi a lui. Ma ora le cose sono cambiate. Fatti da parte! Ruggisce Simba sfidando lo zio. Scar è sbalordito nel rivederlo, ma ancora una volta per scoraggiarlo gli ricorda il giorno in cui Mufasa era morto. Se non fosse stato per te, tuo padre sarebbe ancora vivo! Grida perché tutti lo sentano tra i tuoni. Poi, con l'aiuto delle iene, Scar spinge Simba verso l'orlo di un burrone, più vicino, sempre più vicino finché... Oh no! Il giovane leone scivola e resta appeso con gli artigli alla roccia, proprio come era successo tanto tempo prima a Mufasa. A quel punto Scar, sicuro della vittoria, ridacchia. Ah, tuo padre aveva la stessa espressione quando è morto, e adesso ti dirò il mio segreto. Ho ucciso io, Mufasa. Simba sgrana gli occhi. Ora lo sa, non ha nessuna colpa. E Scar è il vero colpevole. Usando tutte le sue forze, si lancia contro quel leone malvagio e lo getta a terra, mentre Sarabi e le altre leonesse del branco scacciano le iene. Vattene e non tornare mai più, ringhia Simba mostrando i denti allo zio. Scar comincia ad allontanarsi. A un tratto però si volta per attaccare Simba alle spalle, ma il giovane leone svelto si sposta e in un attimo Scar precipita nel vuoto. Vittoria! Simba è diventato il nuovo re leone. Grazie a lui la savana tornerà a essere un posto accogliente, pieno di pace e allegria. Qualche tempo dopo, in una giornata di sole, Rafiki alza verso il cielo un cucciolo. È il figlio di Simba e Nala. Con quel gesto, il saggio babbuino annuncia agli animali che è nato il nuovo principe. E tutti festeggiano, radunati ai piedi della rupe dei re, felici e uniti nel grande cerchio della vita. Bene, questa è tutta la storia di Re Leone. Anche se non l'ho visto, ho sentito parlarne. Ecco, adesso lo conosco. In qualunque giorno continueremo anche col libro della giungla. E possiamo continuare con gli altri e aspettare altri nuovi libri. Ci rivedremo in un altro prossimo video e Simbia adesso vi lascerà qualche descrizione. Oggi è un giorno di festa. Gli animali della savana si sono riuniti ai piedi della rupe dei re. È nato Simba, figlio di re Mufasa e della regina Sarabi. Would you sign up? Turn my cup.